trombe con campane a carion, si ode cavalcar. Urrà! Donne e santami, insieme a caccia di briganti nella città blu. Sul suo cavallo John porta con santami ovunque forza e bontà. E poco tempo fa qualcuno li mandò nella città dei blu. Perché? Poiché un mago c'è che vuole catturar i buoni ometti blu. Blu blu! Donne e santami, tornati sono qui, vincenti dalla città blu. Su suo cavallo John canta con solfami, trionfato alla bontà. Grande puffa invenzione di tutti i tempi. Ora vediamo se puffa. Funziona! Oh, oh. Aiuto! Aiuto! Grande puffo! Aiuto! Aiuto! Chi puffa era? Era soltanto un incubo. Grande puffo! Chi è? Ah, puffetta, oh. Inventore, ma che puffa succede? Oh, grande puffo, abbiamo avuto un grande incubo! Ah, non spaventatevi se fate brutti sogni, perché tanto rimangono sempre solo dei sogni. Adesso puffate a letto e vedrete che farete sogni bellissimi. Grazie, grande puffo! Oh, così anch'io potrò farmi una puffatina. Finalmente di nuovo a letto. Ma che succede? Che cosa sta puffando? Gargamella! Sorpresa, grande puffo! Niente paura, miei piccoli puffi! La mia nuova pozione farà sparire Gargamella per sempre! Non mi metti paura, piccolo tappo blu! Ah, forse sarà meglio usare una dose doppia. Oh no! Riconoscilo, grande buffo. Sei troppo vecchio. La tua magia è passata di moda. E così anche tu. Grande buffo! No, fermi. Non mi toccate. Lasciatemi andare. Oh, i miei piccoli puffi, ma allora non siete in pericolo, eh? Devo aver puffato un incubo. Tutti abbiamo puffato un incubo. Upsi, e non riusciamo più a chiudere occhio. Questa non può essere una coincidenza. Un incantesimo puffa sul nostro villaggio. Un incantesimo? Io odio gli incantesimi. Sapete chi vuole farci puffare degli incubi? Gargamella! Dobbiamo andare subito da lui e mettere le cose in chiaro se vogliamo puffare sonni tranquilli. Quando quegli odiosissimi puffi sentiranno il profumo di queste bacche, saranno attratti qui come le api dal miele. E quando arriveranno qui, io lì. Zitto! Stanno arrivando! Ehi, guardate quante puffacche! Ho una fame! Ce ne sono proprio tante! Resi! Come va, Gargamella? No! Scappa, Birba! Aiutami! Non può essere! Gargamella! No, per favore! Gargamella, avanti, svegliati! Cosa? Chi ha parlato? Sono io, il grande puffo! Scusa se ti abbiamo spaventato, ma c'è una cosa su cui dobbiamo discutere.
Voi, maledettissimi puffi, siete voi la causa di questi miei incubi! Anche lui è gli incubi! È impuffabile se è lui che causa a noi gli incubi! Non sono io! Sì, sei tu! No! Sì, sei tu! No! Sì! Calma, calma, silenzio! Dunque, sembra che qualcuno o qualcosa stia procurando a tutti noi degli incubi, perciò se vogliamo puffarne dovremo collaborare. Vuoi dire forse che dovremmo lavorare insieme? Sì, però dovrai puffarci la tua parola che non userai dei trucchi per catturarci. D'altronde, se voglio passare delle notti decenti, non ho scelta. D'accordo, te lo prometto. Possiamo cominciare! Pelo di cammello, muschio e fango. Capelli di rospo, patata e mango. E con un poco di alghe dei mari. Origine dei nostri incubi adesso a pari. Ma il monte del Teschio? E lì c'è la causa dei nostri problemi. Yup, è per caso quella la puffa dei nostri problemi? Sì, Tontolone, ho già visto quella corona in uno dei miei libri puffi. È la mitica corona dei sogni. Ha il potere di trasformare sogni e incubi in realtà. Venite, miei piccoli puffi, dobbiamo puffare al Monte del Teschio. Stiamo arrivando, grande puffo! Arriva anch'io! Aspettate, vorrei vedere anch'io. Presto, presto. Grazie tante, Gargamella. Lo so cosa pensi, Birba, ma non devi preoccuparti. Quando loro arriveranno al Monte del Teschio, noi saremo già lì. Saremo già là. Possiamo riposarci, grande puffo? No, non ancora, pigrone. E grande puffo? No, non ancora, puffetta. Ma grande puffo, ma guarda, eccola lì. Per tutti i puffi, è vero. Il temporale l'ha riportata alla luce. Se non vogliamo altri guai, dovremo ripuffarla sottoterra. E questo non accadrà mai. Gargamella! Ora io, Gargamella, ho la corona dei sogni e le vostre vite diventeranno un incubo permanente. Oh, grande puffo, che cosa possiamo fare? Per prima cosa puffiamo via di qui, presto! Oh, no. Dove andate? Non abbiate paura, io non sono affatto un brutto sogno. Prima o poi vi addormenterete, maledetti tappi blu, e allora i vostri incubi e i miei meravigliosi sogni finalmente si avvereranno. Non c'è niente di meglio che starsene a casetta. Vediamo un po' se la corona dei sogni funziona davvero. Cosa? Funziona! Molto presto quegli odiosissimi puffi si addormenteranno e noi Birba li cattureremo. Scusami, Brontolone, ma se vogliamo restare svegli dobbiamo darci dei puff pizzicotti. Oi! Ascoltate, miei piccoli puffi. Forse ho puffato una pozione che ci farà stare svegli. No, non è adatta. Sono troppo stanco per poter puffare delle pozioni. Pigrone, non ti addormentare! Gargamella ti pufferà se non rimani sveglio. Mi dispiace, puff. Ho troppo sonno. Oh, è spuffato! È stato Gargamella! Puffo numero uno, e tra poco arriveranno gli altri. Nel frattempo potrò schiacciarmi un bel sonnellino, ne ho proprio bisogno. Sì, un sonnellino! Mi hai assonnati i puffi. C'è soltanto una puffa per noi e per il povero pigrone. Bisogna riuscire in qualche modo a puffare la corona dei sogni a Gargamella prima che ci addormenti. Perciò, svegliatevi e avanti marsch! Pigrone! Buffiamolo subito fuori di lì!
Puffetta, Brontolone, Burlone, pensate voi a Pigrone. Gli altri puffino con me, presto. Tirate Puffì, dobbiamo puffarla a tutti i costi. Oh, sta per svegliarsi, sbrighiamoci. Bene così, Puffì, ancora un altro puffetto, su. Ho tanto sonno. Oh no, forsuto, non devi addormentarti. No, c'è anche forzuto. Un ultimo sforzo, su. Voi miserabili. Pigrone e forzuto, svegliatevi, dobbiamo puffare da qui. Cosa c'è? Avete fatto male i conti, Puffi. Io ho il potere sugli incubi, sia che voi dormiate, sia che stiate svegli. Io controllo i vostri sogni. Aiuto! Grande Puffo, aiutatemi, aiuto! Coraggio, Puffetta! Ricordati che sono soltanto sogni e i sogni vengono sempre puffati da noi. Togliti quella corona, Gargamella, non ti serve più! Chi l'ha detto? Sono curioso di vedere come reagisci tu agli incubi, grande Puffo! Togliti di mezzo, stupida gattaccia! Sogni d'oro, Gargamella! Bellissimi Puffi! Ma un giorno vi prenderò, io vi odio, sporchi pelle blu! Che cosa hai puffato, Gargamella, grande Puffo? Eh beh, l'ho sempre detto io che non bisogna sognare troppo.